Lui, a parte che è da poco che ha iniziato anche a essere attore, ha girato mezza Italia, stasera qui con noi, Mario Landi! Mario Landi, eccovo! Signori e signori, Mario Landi! Buonasera, buonasera a tutti quanti voi, niente, io sono contento di stare qua questa sera in mezzo a tanta bella gente, abbiamo presentato questo trailer molto bello, dal titolo ultimo segretore, dove io canto una bella canzone di tanto tempo fa, dove mi hanno fatto fare il piattaro, diciamo così, il nonno di Giovanni, Giovanni mi ha fatto fare il piattaro, mi ha fatto fare una bella scena, bravo, complimenti, e niente, Io spero che questa cosa vada molto, molto in alto, perché veramente noi ci teniamo, lui, Mary, tu, tutti quanti gli artisti, tutti gli attori che hanno presentato questo bel trailer, e speriamo bene che vada oltre le nostre aspettative, Deve andare, deve andare oltre, ma oltre, ma oltre le nostre aspettative, è una cosa molto bella perché ci teniamo e che noi ci stiamo a parte, poi ci stiamo mettendo veramente il cuore per fare questa cosa. Il cuore, l'anima, e noi siamo adesso, dobbiamo portare la nostra cultura al di fuori della nostra... Molto nottato, molto nottato, tu sei molto bene che io esporto la canzone napoletana all'estero, adesso sono stato in Germania, sono ritornato, poi devo ritornare di nuovo, e spero che con questo bel trailer possa andare molto bene. Questa sera, Mary, vi permetti? Certo. Io devo dedicare una canzone a un mio fan piccolino, è vota apposta per me, e mi ha detto, Mary, io sono vota per te, e mi devi dedicare a una canzone che mi piace tantissimo, Fugo di Passione. Io questa sera, se mi permetti, la voglio dedicare al piccoletto che sta là, mi sta prendendo con la cadastra di camera. Veramente quel bambino è vota apposta per me, mi ha detto, io ti devo dedicare questa canzone, Fugo di Passione. Vogliamo far partire la base di questa bellissima canzone? Tu la dedico a lui, io la dedico a tutti i bambini, io la dedico a tutti i bambini, perché il bambino è il nostro futuro, è il futuro del domani, è il futuro di tutti quanti noi. A lui è il nostro futuro che sia sempre solare, bello e vigente. Questa bella canzone è il titolo Fugo di Passione. Vai con le mani! Puglia, c'è il mare, trovo il mondo a me, provo a immaginare, e averti qui vicino. Stengo da le mani, e non su di che, nascono da un cuore e vivono di te. Sento un fuoco di passione chiuso dentro, che scaldami travoce ogni senso, e chiede solo a te. Sento un fuoco di passione chiuso dentro, che vuoi, che provo a immaginare, e averti qui vicino. Sento un fuoco di passione chiuso dentro, che vuoi, che provo a immaginare, e averti qui vicino. Musica orientale, che scanta questo cuore. Stella del destino, brilla su di me, mostrati la strada, portala da me. Sento un fuoco di passione chiuso dentro, che scaldami travoce ogni senso, e chiede solo a te. Fuoco di passione chiuso dentro, che scaldami travoce ogni senso, e averti qui vicino. Sento un fuoco di passione che ho dentro, calore che accompaglia ogni momento, di vita senza te. Fuoco che brucia dentro me. E... sento, sento un poco di passione che ho fatto un po' e non può far far vedere il titoletto, perpina, oh! E... sento, sento un poco di passione che ho scondendo, che scabe in vita voce oggi, sento, e chiede solo a te, E... fuoco che brucia dentro me, sento, sento, sento un poco di passione! Grazie! Che devo fare?